quello che giri fuori in alto mi segui? mi segui? a destra fa usciò la miseria che mi fai ammassare a destra casgamella no è di lì vai mago piede a monte non a valle anche da qui passa qua e vai su perché vai di lì? guardami se parti da qua sei già vantaggiato tre volte giusto? dai oramai dai piede sempre a valle mi raccomando esatto andiamo Pausor se vuoi farla facile vai giù dritto un pezzettino non andare dietro a lui ho detto vai giù un pezzettino al mescultano porca miseria vaffanculo la tua moto è il meno sono le mie braccia forza miseriaccia e ciao adesso la fa in sci qui Grazie a tutti Gargamella Ma avanti perché qua ci sono i rovi Ragno, proprio sugli occhiali Grazie a tutti Vai Dai Anche in bocca poi Caccia, miseria No, questo in faccia no Ahia No, questo in faccia no No, questo in faccia no No, a me ti tira la pianta Questa amica che arriva il Fausto Manetta la prende No, almeno li fai vedere Non ho neanche fatto in tempo a finir di dirlo Non ho neanche fatto in tempo Fausto, non scendere, eh? Tira da parte, metti giù un po' le cose e fermati Boh Stai qua un momento Cosa ti fa male? Coglioni Fermati Aspetta, aspetta Pietro Aspetta Aspetta, aspetta un momento Boh, metti lì, basta, basta, adesso tira via questo E metti lì E le palle? E le palle? E le palle? Le palle, hai visto? Via Via E respira Metti giù Sdraiati un po' Stai lì, stai lì calmo Sdraiati Sdraiati il momento No, non c'ha più niente lui, è a posto Via Tirala indietro E non ha frenato perché slittava lì Sei partito a 100 all'ora Fa niente, basta, l'importante è che sei a posto Ciapa Marco Dai tira lì Provo io? Basta, darselo a chi? Provo io? Dice che non creda A questo punto ha preso velocità Se no la veniva giù Siamo un po' in cammino velocità Figaro Salta su Sì, lo liberiamo lì un pezzettino E questa? E quella pianta? Gli avevo appena detto al Marco Mettiti lì perché Boh Così guarda che lo fa solo il presidente quel lavoro lì Che di solito scende a culo sotto Che tira giù come gli orsetti Marco Mi sono prendi lì la moto al Vito Vito stai lì, va su lui a prenderla Va su lui Dai, lascia l'ondar su Ma scende a motore spento Non riesce a accenderla Va su io a prenderla Va piano Va piano Calma Va piano Ma tanto a motore spento non gli fa niente Non riesce a accenderla Me la butta giù Ma quello può essere Quello potrebbe anche succedere Non ha fatto niente Ha pestato i maroni proprio sul manubrio e basta Va piano Vito Fermati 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 un momento Tanto adesso ci riposiamo qua un momento